Ai, che parco la storia! Ecco, nel letto bianca una forma, un calmo respiro. Tantolo, uno la pace a meno sul petto e preme. Pace, Lucrezia, sono io, Tarquilio, sesto Tarquilio, l'arma è buona e ti uccido, se chiami. Un urlo e ti uccido. Incuba, sogna, che vuoi? No! Pace, Lucrezia, io che t'amo, t'amo, ti voglio e ti prendo. A te, oh credo! Sperti, ho la febre di te. Da ieri, da quando ti ho visto, che fiora, che tocco la trepida gola, che sento urgere questa dolcezza di seno, che bevo il copiato. Non ti sorprende l'aldore, vuoi doni mirabili, vuoi essere cina di Roma, io posso ogni cosa che voglia.